everybody say Black Sunday. Let's go, ci siamo. Ok, quindi partiamo da un beat lentissimo fino ad arrivare a un beat veloce, se da quanto ho capito, Jay. Aspetta, frate, ma perché qua dobbiamo fare sempre una cosa che solitamente fa così. Quindi quando ti dico Black, tu mi rispondi Sunday, Black Sunday. Black Sunday. Quando ti dico B, tu mi rispondi Real B. B, let's go. Io lo spacco da sempre, io quella di 50 Cent, lui quella di Tony F. Slow to speed piglia bene, lo so fare bene, slow to speed quando mi faccio le seghe. Yeah, cazzo stai dicendo, hai detto la prima cazzata. Vorresti vincere contro Gab, stiva magra, hai detto una puttanata. È vero, sono Tony F, mo preparati pure a prendere sta mazzettata. Sta mazzettata, ma sei una merda. Io rispetto al tuo braccio, c'ho molta più pagnottella. Non mi importa, ti sei un pirla, io sono il gioielliere che ti tocca i gioielli di famiglia. Yeah, cazzo stai dicendo, tu non te ne intendi, contro me le prendi perché faccio rime fra su tutti gli argomenti. Quando rimi invece questi li addormenti. Ma quale pagnottella, questo flow non è pane per i tuoi denti. È pane per i tuoi denti, ce ne ho troppa. Io con la fotta non ti faccio portare a casa la pagnotta. Stai zitto, sono meglio bro. Tu non è che non hai il pane, è che c'hai i denti di sciacquero. Ma quelle denti di sciacquero. Vai tranquillo, rappo su tutti gli argomenti, non perderò. Devi stare zitto, porto robe serie. Fumo tanto, infatti di lavoro faccio il panettiere. Faccio il panettiere, però come prima ne ho troppa. E nel tuo lavoro fra non alzi la pagnotta. Non mi importa perché mi fai schifo. Il tuo mestiere è fare la troia, che però fa lo scontrino. Ma perché non vai a fare in culo? Dopo questa sfida di mestiere trova uno, perché sicuramente prendi tante sberle. Questo perde di sicuro in vita, non può fare il rapper. Io non vado a fare in culo, ma questo chi se lo incula. Questa finale se la porta a casa cuta. Non vado a fare in culo perché già ci vai tu fra. E voglio che vai da solo, così non hai più paura. Ma quale paura, compare? Mi sa che tu su questa sfida fai cagare. È la quarta volta che vieni al Black Sunday a far cagare. O sei masochista o sei ritardato mentale. È vero frate, e pensa che alla quarta sono pure arrivato in finale. Mi piace, preparatevi perché dopo questa la finale è nazionale. Ma quale nazionale? Sei arrivato in finale, ma in finale prendi il cazzo frate. Non è queste skills, magari alla prossima fra migliori le tue skills. No, le tue skill, fratello io ti fotto. E ti vedo a testa in giù come il duce. Io di skill sul palco ce ne ho doppio. Perché se prendo il cazzo mi piace pure. È meglio che abbassi i toni, sfigato. Non sono il duce, però il beat l'ho bonificato. Sui suoni ti apro, il mio flow è come il culo di una bitch che fa squat tonificato. Tonificato il coglione. Parla del duce, si paragona a lui nella situazione. Bel paragone, perché Gabs oltre al flow ha fatto anche cose buone. Tante cose buone, guarda che io al duce, frate, non mi ci sto paragonando. C'ho questo flow che ti spara a quarto. Io non parlo del duce, ma stasera sei tu che arrivi in ritardo. Non mi rompere il cazzo, sei una puttana. Vado a ballare con Vlad, la salsa slava. Tu non mi rompere il cazzo, tu stai ballando con una 2004. Quando rimo giallo se ti metto KO, perché quando faccio queste rime faccio mega show. Tu mi vuoi sfidare, però ti dico meglio di no. Per copiare questo flow a lui gli serve l'aerosol. Tu ce n'hai poca frate, non mi importa, tu ti fai la coca con rap. Madonna che bel flow e che bella vocina. Non sapevo di sfidare, gioca giù Gioca giù però frate sei una merda. Invece se faccio rime sono una leggenda. Già lo sai che frate a te ti umilio. C'è la maglia di Coutinho, ma come sala adesso baci per terra. Tu sei una leggenda compà, non mi importa tanto perché io ti spacco con il rap già da prima. 30 di velocità, sei una leggenda solo su FIFA. Solo su FIFA si sa che tu c'è FIFA col rap. Ti prendo a sberle fra questo si sa. Parliamo di skills, 5 stelle abilità. Non capisco questa barra, mi ha indicato una palla, poi l'altra, una palla, poi l'altra. Belle barre, mi indichi le palle, cos'è, vuoi succhiarle? Già lo sai che frate quando rimo te ne porto troppe. Al massimo lui mi fa le doppie. Sto parlando di FIFA, lui perde questa sfida, si innervosisce poi accetta il controller. Ma stai zitto, non mi importa, perché questo qua non le chiude. Non mi importa mica tanto, io ti sto spaccando, tu mi stai invitando, lui è il duce, io il Führer. Ma quale Führer? Quando rimo già lo sai che te ne racconto di belle. Parlo del controller, sono un titolo
titolare che non perde contro le riserve. Contro le riserve già da prima. Io invece ti sto spaccando un po' come in panchina. Non mi fotte tanto perché spacco già da prima. Io sono un punchliner però non come lo Hydra. Porca troia, vedi che tipo sbagliato. Non mi importa mica tanto che ti spacco, sei una merda. E vedete come in campo fa il suo campo chi gioca in riserva. Quando rimo già lo sai che il frate porto versi metrici. Tu che rimi servono anestetici. Perché quando rimi sulla base vai così veloce. Però vai tranquillo che dopo ti chiamo i medici. Visto che compare ti mando al pronto soccorso. Quando tu mi sfidi fratello il codice è rosso. Perché la mia rima sai che spacca nella stanza. Quando culo va così poi lui chiama l'ambulanza. Chiama l'ambulanza, tipo mi riporta a casa ma io fra ci fotto. Non mi importa tanto di sto scarso. Sembra cecciolina dopo che scopa il cavallo. Io non sto scherzando, però fra sei un pesto. Io che fra la trappola la faccio molto meglio. Altro che cavallo, io sono un mafioso. Ti ritrovi la testa di un cavallo nel letto. Sai che frate se rimo porto show con il mio slang. Tu che rimi compare però non sei niente di che. Quando rimo col flow io lo batto è tipo un cliché. Sono pieno di flow, questo è solo pieno di sé. Pieno di sé però fratelli ti fotti. Non mi importa perché tu qua rappi coi più forti. È un cliché non che mi batti, ma le stronzate che in battle racconti. Tipo di vincere non mi importa tanto perché se vuoi le rime io ce ne ho mitiche. Qua non mi ripilli te, io ti faccio odiare da sta gente come ho odiato Dinkleberg. Yeah, ma quale Dinkleberg? Prendi così tanti cazzi che perdi il conto delle minchie te. Fra mi dispiace però non ragioni. Mi passo una barra e tu te ne vai fuori. Vai via dei coglioni. Per battere me con lo slang ti servono i fantagenitori. E fratello sei scemo. Esprimo un desiderio. Se porti via da Gabs dal palco lo faccio io, se non mi seguo. Non mi importa mica tanto quali grandi cazzi, quanto cazzo parli. Prendi cazzi che sembrano palazzi e sembra la storia del grande Gatsby. Yeah, quale grande Gabsy? Se mi sfidi sono tanti cazzi perché la mia rima spacca fra. Vuoi fare rime? Dico guarda qua. Non hai capelli tipo guarda là. Mi sa che tu ti fai di bamba fra. Hai detto che c'è tipo un desiderio. Per adesso è strofinato questa lampada. Questa lampada va fra davvero, però non mi pare che sia uscito il genio. Ma stai zitto, io che fra lo so, io che sono il genio. Un po' come su Yu-Gi-Oh, questo qua l'ha fatto. Io fra non scherzo, perché sopra il tempo frate sono molto meglio. Parlo di sto stronzo come Yu-Gi-Oh, perché lui è un mostro senza effetto. Contro di me frate tu non hai scampo, mi sei ben dietro un po' come uno scampo. Parlo del genio ma non sei un genio, il tuo cazzo frate sei incastrato sulla lampo. Ah, vado veloce come in un lampo. Ah, già cosa che vale faccio ambo. Ah, tu mi vai sfidare però quando faccio queste rime sopra il palco sai che sono Django. Ah, ma tu sei la merda, non mi importa perché qua la situazione è questa. Tu mi dici bella, lui caccia il culo su una Lambo. Io di Lambo mi prendo Elettra. Soprattutto il culo, non mi importa tanto perché frate ce ne ho tante. Io sono il pelato di Brazzer, se mi scopo una che c'ha i diamanti sulle chiappe. Yeah, il tuo flow non ha senso, quando rimo io lo butto giù. Un po' come ha senso, vuoi sfidarmi però fra non c'è un verso. Mi dispiace però sulla techno, tecnicamente hai perso. Stai zitto, perché mi va bene. Tu parli di Assenzio ed Assenzio è un pezzo di Fedez. Tu non vali, sei come l'Assenzio, ti metto a 90 gradi. Ma qua a 90 gradi, ma sei scemo? Guarda che questa l'avevo fatta sullo stereo. Tu parli di Fedez, frate, non mi sembra vero. Ti piacciono gli uccelli in fissa con il cigno nero. Io stavo frascivolando, madonna mia, è stato proprio brutto uomo. Ma tu invece stai perdendo acqua come in bagno, il terzo pisciatoio. Ma che cazzo stai dicendo, frate, mi fai solo ride. Io ti dimostro che invece sono il leader. Adesso, frate, tu mo vai a finire. Stavi scivolando, ma non è la prima caduta di stile. Ma stai zitto, brutta bastarda. Io te lo spiego sulla traccia. Che tu non mi batti. Stai facendo acqua da tutte le parti. Ma mi dispiace perché la classe non è acqua. La classe non è acqua e te lo spiego con rap. Quando faccio queste rime questo scemo corre. Parlo di cadute e stai facendo una caduta così brutta. Sembri Marra al concerto di Geolie. Stai zitto, ce ne ho mille. Fratellino, tu rappi da cani come un pincher. Sei così piatto che quando litighi con la tua tipa che sei arrabbiato lei non lo capisce. Non lo capisce. Tu non puoi litigare con la tua tipa, non esiste. Quindi è normale che se rimo sono in gamba e rialbato. Questa schiappa sulla traccia ho troppa fantasia. Non parlo della tipa perché dico sempre che mi piace il cazzo. E se vi presento la tipa vale per il personaggio. No frate, che faccio? Suca, lui è troppo normale. Per lui un personaggio averne una. Yeah, averne una. I tuoi versi sconosciuti, i miei versi migliori sono risaputi. Lo so fratello che ti piace il cazzo. Infatti stai prendendo il mio da 10 minuti. Da 10 minuti, ma che babbo, tu vai fuori, non ciuti, sono sconosciuti. Io ti sto ammazzando, tu non sei Vlad e io sono Putin. Quando rimi mi sa che compare tu te ne vai giù. Visto che contro di me hai paura come Scooby-Doo. Dopo questa sfida non scopri più e pensavo che mi sarei dovuto impegnare di più.
Ma che cazzo, guarda che io ci ho provato ad andare veloce. Io di solito non trappo, però sono stato bravo perché ho accettato di andare veloce per rispetto dell'avversario. Rispetto dell'avversario, ma non sai far freestyle. Io invece ti colpisco come nella Muay Thai. È vero, compare, che tu sei un piano veloce, però tranquillo che piano piano ci riuscirai. Piano piano, frate, ci riesco. Stai tranquillo, il fatto è questo, non mi rompere il cazzo. Primo Black Sunday, secondo e terzo, questa sera che ci riesco lo sto dimostrando. Yeah, lo stai dimostrando proprio un cazzo, perché la ferita che ti faccio poi non si ricuce. Dici che rappi con la velocità, ma ti mando fuori da qua alla velocità della luce. Velocità della luce, io fatti fotto. Fa come Ben 10 con XLR8. Tu stai zitto che ti batto, è logico. Se sei un mostro di Ben 10, a te ti chiamano vomito. Quando rimi, frate, sei ridicolo. Me ne sbatto di questi che dicono la velocità della luce. Lui precipita alla velocità di Lucifero. Ok, ok, ok. Che finale, ragazzi, che finale! Oh mio Dio, oh che mio Dio, oh mio Dio. Joe, alzami un po' il microfono, per favore. Abbassa un po' il beat, sentiamo il parere del pubblico. Per chi si deve portare a casa 300 euro, l'accesso alla finalissima da 2000. Se volete Kuta come vincitore alla mia sinistra, Casino al mio 3, 1, 2, 3! Se avete preferito Caps e lo volete come finalista del Black Sunday, Casino al mio 3, 1, 2, 3! Giuria, ce l'abbiamo, ok, prepariamoci. Creiamo un po' di atmosfera, chiedemi un po' di fumo. Un nome. Siamo per annunciare il vincitore. Fratom, fammi un po' di spazio, permesso. Joe, siamo pronti. Suspense. Un po' di suspense, vai. Vai, vai. Il vincitore della quarta tappa del Black Sunday porta il nome di Caps! Let's go! Let's go! Complimenti a Caps, che si aggiudica il premio di 300 euro e l'accesso alla finalissima da 2000 euro, Fratomo! Let's go! È stata una battle grandiosa!